Spot. Il caldo delle porte? Non farti cogliere impreparato. Centro Bevande Sapone Più, via Gallatiotto 167, Catania. In offerta acqua rocchetta, acqua Fiuggi, Tennent's, Santero vari gusti, Amaro Unimaffissu. Centro Bevande Sapone Più, via Gallatiotto 167, Catania. Servizio a domicilio gratuito 095 81 88 674 389 87 80 581 328 08 68 994. Sapore più! Che volete più? Nel centralissimo quartiere Picanello di Catania trovi un angolo di assoluto relax, dove potrai gustare una fresca bevanda, un ottimo caffè, una gustosissima granita o effettuare le tue scommesse. Derby Point è anche Internet Point e rivenditore cialde e capsule di caffè di svariate marche. Derby Point si trova a Catania in via Regina Bianca 156E, servizio a domicilio al 345 12 19 127. Macelleria Sapore di Carne di Carmelo Masci e Figli. Polleria, carni, preparati con ingredienti sempre freschi. Macelleria Sapore di Carni si trova in via Gallatiotto 19, pressi Piazza Duca di Camastra a Catania. Telefono 348 98 41 103. Macelleria Sapore di Carne di Carmelo Masci e Figli. Sapore di carne, tutto un altro sapore. È vero? Sì. È vero? Stanco del cibo spazzatura? Voglia di qualcosa di buono e genuino? Chiama Pizza Family. Pizze scacciate, pane condito, focacceria e stuzzicheria. Impasto lievitato 48 ore, ingredienti sempre freschi e le mani sapienti della famiglia Sutera. Questa è la ricetta speciale di Pizza Family. Pizza Family, via Caduti del Lavoro 8B, Catania. Servizio a domicilio gratuito 095 43 45 10 oppure 339 20 99 806. Seguici su Facebook e scopri tutte le nostre promozioni. Pizza Family. Tu volevi la pizza, la pizza, la pizza, capummarola in coppa, capummarola in coppa. Ma tu volevi la pizza, la pizza, la pizza, capummarola in coppa, la pizza e niente più. La Bottega delle Idee, ampia scelta di borse, casalinghi, oggettistica, giocattoli, articoli per animali, bigiotteria e idee regalo. Bottega delle Idee, via Caduti del Lavoro 136/D, Catania. Servizio a domicilio gratuito, telefono 333 900 54 75. La Bottega delle Idee, un mondo di idee. A proposito, puoi pagare anche con il reddito di cittadinanza. Sì, ma dove si trova però? Si trova in via Caduti del Lavoro. A Picanella dove sono io. Angolo via Petrella 41. Il numero di telefono qual è? 351 e 27. E poi 685 e poi 18. Lo faccio subito. Oh gas, oh gas, oh gas. Beh, che già fa? Quando venisse su non mi
sia vita mia. Amici e amici del mondo partenopeo, vezzosiani di tutto il mondo, buonasera, benvenuti alla seconda puntata del Vezzosi Story. Applausi che adesso arriveranno, grazie. Dalla regia voglio subito salutare Salvo Popcorno nonché Stefano Rio, ciao ragazzi. Ma l'applauso più forte va a coloro che oggi saranno i veri protagonisti della serata, nonché il maestro Tuccio Calogero alla tastiera e alla fonia. Ciao Francesco, come stai? Francesco Mirabella! Bene, allora, come potete vedere, qui sopra, da questo lato c'è il numero di telefono dove potete... Maestro, non è il tuo turno ancora, non è il tuo turno. Come vi dicevo, grande serata stasera. In anteprima assoluta presenteremo qualcosa di eccezionale, nonché il nuovo lavoro discografico del maestro Gianni Vezzosi. Va bene, non perdiamoci più in chiacchiere, se avete memorizzato il numero di telefono chiamate e dopo vi risponderemo in diretta, ma voglio subito iniziare in musica, subito con un grande ospite. Lui sta lavorando al suo primo lavoro discografico, l'accogliamo con un grande applauso, lui è Alfio Privitera. Buonasera Alfio. Buonasera a voi. Allora Alfio, stasera ci presenti un singolo? Sì, il singolo che mi ha scritto il maestro Gianni Vezzosi, lo voglio ripiazzare io. Quindi anche tu sei un vezzosiano doc. Sì. Che porta il titolo? Lo voglio ripiazzare io. Va bene, a cantare Alfio Privitera. Una via siamo fine per fare, che non è stato mai a scuola, fa fatica a parlare. E io, che sono cresciuto pensa una via, ci hanno imparato insieme con te, tale c'è luce un po' da tenere. La compagna sopra codono e te cancelle, quando si mamma che pregano sono figli per tutto. E io ti dico per tutto malattia, per tutto sbaglio e tutto male, che sono costrette a lasciare fare. Sono costrette a lasciare fare. Io sono maglione di pizza la via, scappo venendo a polizia, per non venire dalla gente. Io sono maglione di pizza la via, faccio venuto poche che chiedo, non voglio fare soffrire a sti figli. Se qualcosa va solo te saccio come per me che ti riesce, saccio che faccia papà di te morire una cella. Io sono un guaglione di pizza la via, e sto destino la vita la mia, nessuno mi può giudicare. Tutte guaglione pezza la via sono come me, e non è giudicato. Che facete portare? Giuro sono stanco ma retto, non ci posso che tornare. Rischio ogni giorno per te, morale per te. E Dio, capire sti figli per me, che sto giuro mi fa paura, per questo non posso tenere. Sono maglione di pizza la via, scappo venendo a polizia, per non venire dalla gente. Io sono maglione di pizza la via, faccio venuto poche che chiedo, non
Alfio, preghiera straordinario. Grazie. Si sente, il vezzosiano che è in te si sente, Lo so. complimenti. Grazie a Maestro Gianni. Infatti. Alfio, noi stasera dobbiamo correre, io spero Va di bene. rivederti anche nelle altre puntate, tanto Va ce ne bene. sono ancora altre 6, quindi Va bene, ok. abbiamo voglia. Grazie, Ci in vediamo bocca al lupo, presto. vuoi salutare qualcuno, Alfio? Sì, volevo salutare tutti gli amici che vi stanno seguendo stasera. Vi ricordiamo, siamo in diretta canale 194 anche per gli amici che ci seguono anche attraverso streaming, Va bene. Facebook. La replica sarà venerdì alle ore 23:30. Va bene a te. Grazie Alfio, alla prossima. Ciao. Bene, allora io sono emozionatissimo perché in anteprima assoluta stasera voglio presentarvi il nuovo lavoro discografico del maestro Gianni Vezzosi. Adesso arriva il primo piano. Qual è la camera? Eccola. Dillo il titolo. Maestrosamente Vezzosi. Il titolo, dillo. Eccolo, chi è il titolo? Maestro da dietro le guide. Non è ancora il tuo tempo. Li guardo. Dammi il tempo di presentarti, Ma perché aspetta. hanno messo Calogero? No, perché io faccio finta di parlare con Maestro Ecologico così i telespettatori non se ne accorgono Quando che sei presenti tu una cosa- e sembrido. Presentala bene. Signore e signori, ladies and gentlemen, arriva lui, il maestro Gianni Vezzosi. Devi dire tutte le cose. Ciao maestro. Stato al tuo posto. Ecco. Buonasera, Antonio. Sedere, mangiamo a distanze come sempre. Vero, Quindi, un vai. metro di distanza. Voglio Buonasera salutiamo e ringraziamo tutto. Calogero, Franco Mirabella e anche Ecco il bello la della nostra diretta camera, questo. devo dire che Ciao maestro. popcorn. Senti, allora, La Sea Musica. ma mi vuoi dire una cosa? Sei stato tu a mettere il nome Popcorn a quel ragazzo. Mi vuoi spiegare da dove nasce sto Popcorn, per Perché lui favore? faceva al mattino scoppiettando, vero? Lo fa, quindi Quindi? scoppiettando mi ricordava il popcorn. E da quel giorno è nato Da quel Popcorn. giorno lo chiamano tutti. Per esempio, Zorro chi è che l'ha inventato? Anche tu? Harry Potter, chi l'ha inventato? Tutto io. Sei un grande Gianni. Metto sempre questi. Maestro, un altro capolavoro, hai sfornato. Fammi salutare gli Fai, amici che fai, ci seguono da certo. casa, che poi la prima puntata è Siamo alla seconda puntata. la prima puntata, dicevo, no, Sì. la prima ci hanno seguiti tantissimi. Infatti, siamo stati anche richiamati perché siamo È riusciti importante, a ringraziamo prendere sempre le i nostri telefonate. sponsor, poi ci arriviamo. qua. Sì, poi salutiamo tutti. Anzi, Dai, vediamo se perché- già c'è qualche telefonata subito in arrivo. Dai, accondiamo subito qualcuno. Pronto? Pronto? Maestro, chi sei? Devi parlare dal telefono. E devi togliere il viva voce del telefono. Leva viva voce, stacca telefono e passiamo alla prossima chiamata. Vai. Allora, maestro, 13 tracce. Una più bella della. Già da stamattina che noi abbiamo cominciato ad ascoltare qualche canzone qui su Azzurra TV. Veramente? Ti immagini i complimenti che ti sono arrivati da tutto il mondo. Quindi complimenti. Io l'ho già acquistato, quindi distanza. Ma lui anche nella vita normale mi dice stare a distanza di mia. Anche se io sono il giorno con lui, lui mi dice state a distanza. Sei troppo per me, capito? Non Sono- mi merito la tua vicinanza, cioè, non me la merito. Ma in senso buono o in senso? Nel senso buono. Ah, allora è un complimento che dico, mi stai non facendo. me la merito, vuol dire che non me la... Hai Senti, salutato Gianni. gli sponsor. Allora salutiamo tutti gli sponsor, c'è una new entry stasera di come vedi il Chiosco Bar, ci possiamo sedere, è stata sistemata la tua sedia Gianni, è stata sistemata. Guarda, hai visto, è stata sistemata? Sei felice Gianni? No, quale felice? Oggi ho fatto pure un incidente, quale felice? Come hai avuto un incidente? Ma lasciamo stare cose prima. Comunque speriamo che sta bene ragazzo che incidente, che poi non è colpa tua, ti è arrivata addosso. Non lo so questo, la dinamica lo sanno loro. Andiamo avanti? Allora andiamo avanti, come ti dicevo, 13 brani, uno più bello dell'altro, ce n'è uno in particolare che ti piace molto in questo nuovo CD? Per me sono tutte belle, voglio dire, sono tutti i miei figli, quindi... Ma ce n'è uno in particolare, il numero 4, questa traccia come hai detto, te seconderà prima. Ma perché l'hai ascoltata tu? Io certo, le so già tutte e 13 a memoria. Quindi parliamo di te secondato prima. Quindi non ci resta che Devo cantarla? L'ascoltiamo Adesso? subito? Che dici? Sì. Adesso? Sì, la dedichiamo a tutti i vezzosiani. Ah, così? Subito, sì, dai, a bruciapelo, vai. Mi scende in una guardia proprio vicino. A quando ci si incontrerà di te, amore non faccio proprio più. E
e si mi tocca io cercare vita. Capito cosa? Quando vorrà fare pure senza sino mi sposate. Si da penso condannato per me mi condannato che posso tutto rimanere se pure voglia che continua. Si da penso condannato per me mi condannato che ma non te ne so come un desiderio di passare. Ma senza amore, pure senza manca di spugna. E con te da casa, posso stare buonata cosa. Dove sta dentro vita, tutte le sere insieme a me, invece della gruppa. Vedo quanti scherzi e volte fa, sarò destino mio, che va così. Quando l'ho sposato 2 anni fa, era diverso, non è come me. Non è giusto, non è giusto. 2 volte capite s'annamora. Si va messo condannato per il mio condannato che l'anna. Posso tutto che diventare se pure voglia che continua. Si va messo condannato per il mio condannato che l'anna. Ma non te ne so come un desiderio di passare. Ma senza amore, pure senza manca di spugna. E con te da casa, forse stai buonata cosa. Pensa dentro letto tutte le sere insieme a me, invece tu. Sta attendo liete tutte le sere insieme a me, invece da rubare come una mariola. Se t'avessi incontrato prima e mi incontravo con quella là, fosse tutto diverso. Facesse amore pure senza manca di spogliare. E con te da casa fosse tutta un'altra cosa. Maestro, Voglio anche ringraziare la mia produzione, la cui ho fatto. mi associo a questa grande produzione. Maestro, io, credimi, volevo abbracciarti, ma non si può. Ma da stare Come al lontano. solito, grande capolavoro. Senti, ieri sera mi hai detto, Antonio, sai, a me piaceva tanto ascoltare le canzoni siciliane. Io il festival lo seguivo da impazzire, mi piaceva. Ce n'era uno addirittura che mi faceva impazzire, si chiamava Umberto, ti ricordi? Mi hai detto questa cosa? C'è semplicità, vedi ragione Don Giovanni Balistelli. Ma sai cosa ho fatto io ieri sera? Per me era la voce più bella, cioè voglio io. Certo, Poi ognuno ha i suoi gusti e ogni santo ha i suoi. Era il 1991 e lui vinse anche il festival Con quale? siciliano. Non ricordo adesso il Perché brano. non lo inviti qualche volta così ci racconta lui un po' la Ma storia? io ieri sera sai cosa ho fatto? Gli ho telefonato, ho detto, senti Umberto, ma tu domani sera, intorno alle 21:30, dove saresti? Perché ora dopo morire che cazzo? Chi vuoi vedere? Lo chiamiamo insieme, proviamo. Umberto! Allora io vado, perché Mettiamoci a distanza, ecco, siamo a distanza, non ci possiamo né abbracciare né salutare. Allora io Umberto, ma ancora giovane. lui è immortale. Per come lo vedevo a Antenna Sicilia nel festival della canzone siciliana quando Pippo Baudo. Sì? Sbaglio? Mamma mia, che bei Sbaglio? tempi. Cioè, voglio dire, tu facevi coppia poi con una grande. Giovannella Urso, Siedi, grandissima. Umberto, siedi. La reginetta delle canzoni siciliane, veramente.
Eccezionale. Innanzitutto ti faccio i complimenti perché hai fatto un brano bellissimo questo qua. Ah, ti ringrazio. Perché Mamma mia, bello, ti veramente. ringrazio, ti ringrazio. Sempre da brividi. Guarda, io ogni tanto vado a seguire nelle serate seguivo. Io sono il napoletano, l'Umberto siciliano, cioè, capito? Ah, sì. L'Umberto della situazione. Abbiamo avuto modo di lavorare insieme quest'estate, abbiamo fatto una grande estate insieme e io ogni volta che lo sentivo cantare dicevo "Oh, Arista Ustis". Sì, vabbè. Non Ma è un cambia. grande, lui a parte che E anche a parte molto che è seguito. un grande artista, un grande cantante che tutti e forse Grazie, abbiamo fatto grazie, felice grazie. la Sicilia perché quasi solo canzoni napoletane ogni tanto è anche giusto, quindi fare felice la Sicilia, cioè voglio dire, cioè, uno dei migliori, È un'istituzione, la voce della Sicilia. Abbiamo l'ho chiamata. fatto un decennio favoloso. Senti Gianni, c'è qualche canzone Meraviglioso. siciliana che tu vuoi cantare? La facciamo insieme al maestro, che dici? Tu Malattia, facciamo quale? Tutto live. non lo so, però hai qualcosa da farci ascoltare nuovo, Dopo vero? sì, lo faremo ascoltare, sì. certo. Non lo so, a me piacerebbe cantare le canzoni siciliane. Ma tu Allora, già qualcuno l'ho fatta. Ma tu li Quale canti? facciamo? Qualcuno lo fa. Volesse che finisse presto sta rugiada, caro una spazio per dolori e ne che mi ricorda i tuoi carezze e li passati. Torna come manca se tu. Tu malattia, malattia, ci assistendo me cuore, ora non mi ne esci più. Tu malattia, malattia, ti penso notte e giorno e dopo non ce la faccio più. Questa è Vai. storia. Tu malattia, malattia, l'amore tu mi vuoi, ma non ci sei tu. Spina di chi sta vita mia, sei tu una malattia. E oggi io ho la storia quando la canzone siciliana della finale. Ma chi lo doveva dire? Che bello, che bello, che bello. No, è bello vederti, credimi, è bello. Salutiamo Franco Morgia che ha fatto un salutiamo- capolavoro. salutiamo. Avremo Franco ospiti anche Morgia. lui nelle prossime puntate, ecco, lo possiamo già svelare. Vabbè. Mamma mia, mamma mia. Senti, che ne dici? Lo facciamo Facciamole cantare? queste serate Sì, facciamolo così. cantare, dai, perché lui ha molto Ma da io, dire. ma io mi Umberto, starei che tutta canzone la ci serata canti? qui. Ma Grazie. possiamo averlo fisso tutti? Vabbè, poi ne Ma qui parliamo, comandi dai. tu, Gianni, Che puoi fare quello che vuoi. anche È bello. le sue serate, le sue cose. Allora, cosa ci fai ascoltare, Umberto? Ma la mia prima canzone come autore musicale, Semplicità. Ok, a cantare. Umberto! Tutto live. Tu che impazzire mi facesti, senza cuore mi lasciasti, ma così tu che sei ancora piccerina, tu che sei come una stella, che stasi tu, semplicità. Mi innamorai di te, semplicità, senza cucinarmi vita mia, semplicità. Non ci capito niente, sai perché tu mi rubasti il cuore. Io che ho girato tutto il mondo, ora perdo pure sonno, perché io no, può più bene a stare cozza, che mi va sempre a carezzare, e può più io, semplicità, mi
vita mia, semplicità, non ci capi più lenti, sai perché tu mi rubasti il cuore. Semplicità, mi innamora di tua semplicità, senza fuggire a me, vita mia. Tu mi rubasti il cuore. Che bello, mi hai fatto rivivere. Io l'emozione, perché poi c'è un preciso incredibile in questa canzone. Ricordiamo tutto live qui su Azzurra TV. Chi ha scritto questa canzone? Quando... Allora, come Antonio Polizzi, lato testo, e la musica è mia. Ma La tu sei prima... anche un musicista, perché lui è un Sì, cantautore. sì. Vabbè, però faccio poco lavoro in questo senso, perché ho avuto dei personaggi illustri tipo Stefano Biondi. Mandiamo un bacio, mi ha fatto delle canzoni La favolose rivincita. che io ho ripreso un goccio d'acqua che poc'anzi io l'ho ripresa, l'ho mandata anche a Mario Biondi. D'acqua tu. Questa è una canzone bellissima che... Bellissima. Senti, io faccio così. Io lo voglio di nuovo. Facciamo così. Allora invitiamo ufficialmente Umberto. Settimana prossima lui vuole anche a Giovannella Urso. Me la porti Allora a Giovannella per ora. Ciao Giovannella. Ciao Giovannella. Si sente un po' impaurita di questo coronavirus che ancora Ha ragione. Vabbè, allora qua gira. Allora, io sono Però vaccinato, mi se ha no non promesso voglio che cioè noi abbiamo fatto il tampone proprio prima vuole di entrare. venire. Vuole venire? Giovanni, vieni a trovare, ti voglio bene. Tu sai che io ti voglio bene e sai quanto ti stimo e quanto rispetto ho sempre avuto per te. Lo sa. Un grosso bacio. Giovannella, ti aspettano Allora, qui. adesso sapete cosa c'è? La pubblicità, rimanete con noi. Volevo fare un saluto, lo posso Sì, fare? vai, veloce. Arriva la pubblicità, veloce. Salvo Pietro, Enza, Gianmarco, vabbè. Lo rivedrete qui il Desiree, prossimo martedì. tutti. Ciao E Anita. Desiree, ciao. Ma che sorpresa. Un bel. Rimanete con noi dopo la pubblicità. Spot. Il caldo alle porte? Non farti cogliere impreparato. Centro Bevande Sapone Più, via Gallatiotto 167, Catania. In offerta acqua rocchetta, acqua Fiuggi, Tennens, Santero vari gusti, Amaro Unimaffisso. Centro Bevande Sapone Più, via Gallatiotto 167, Catania. Servizio a domicilio gratuito 095 81 88 674 389 87 80 581 328 08 68 994. Sapore più! Che volete più? Nel centralissimo quartiere Picanello di Catania trovi un angolo di assoluto relax, dove potrai gustare una fresca bevanda, un ottimo caffè, una gustosissima granita o effettuare le tue scommesse. Derby Point è anche Internet Point e rivenditore cialde e capsule di caffè di svariate marche. Derby Point si trova a Catania in via Regina Bianca 156E, servizi a domicilio al 345 12 19 127. Macelleria Sapore di Carne di Carmelo Masci e Figli. Polleria, carni, preparati con ingredienti sempre freschi. Macelleria Sapore di Carni si trova in via Gallatiotto 19, pressi Piazza Duca di Camastra a Catania. Telefono 348 98 41 103.
Macelleria Sapore di Carne di Carmelo Masci e figli. Sapore di carne, tutto un altro sapore. È vero? Sì. È vero? Stanco del cibo spazzatura? Voglia di qualcosa di buono e genuino? Chiama Pizza Family. Pizze scacciate, pane condito, focacceria e stuzzicheria. Impasto lievitato 48 ore, ingredienti sempre freschi e le mani sapienti della famiglia Sutera. Questa è la ricetta speciale di Pizza Family. Pizza Family, via Caduti del Lavoro 8B, Catania. Servizio a domicilio gratuito 095 43 45 10 oppure 339 20 99 806. Seguici su Facebook e scopri tutte le nostre promozioni. Pizza Family. Ma tu volevi la pizza, la pizza, la pizza, capummarola in coppa, capummarola in coppa. Ma tu volevi la pizza, la pizza, la pizza, la pummarola in coppa, la pizza e niente più. La Bottega delle Idee, ampia scelta di borse, casalinghi, oggettistica, giocattoli, articoli per animali, bigiotteria e idee regalo. Bottega delle Idee, via Caduti del Lavoro 136/D, Catania. Servizio a domicilio gratuito, telefono 333 900 54 75. La Bottega delle Idee, un mondo di idee. A proposito, puoi pagare anche con il reddito di cittadinanza. Oh gas, oh gas. Ya sai portato sì, io amo scenare. Oh gas, oh gas, oh gas. Chi vende San Filippo tu portare. Sì, ma tu si trova però? Si trova in via Caduti del Lavoro. A Picanella tu sono via. Angolo via Petrella 41. Il numero di telefono qual è? 351 e 27. E poi 685 e poi 18. Lo faccio subito. Oh gas, oh gas, oh gas, oh gas. Beh, che già fa? Quando potesse su non mi riagava. SEA TV. Ben ritrovati su Azzurra TV, sono esattamente le 21:42 minuti, rigorosamente in diretta. Grande musica, grande spettacolo qui sul Vezzosi Story. Bene, continuiamo in musica, voglio ringraziare ancora una volta i nostri sponsor, dopo magari faremo qualche saluto in particolare. Nel frattempo mi dicono che i telefoni stanno squillando, vabbè adesso insieme al maestro Gianni, no, non prende le telefonate però, manca il maestro, quindi appena arriverà Gianni prenderemo le telefonate, tranquilli. Va bene, passiamo subito in musica, vado a presentarvi il prossimo ospite, lui sta lavorando al suo primo lavoro discografico, lo accogliamo come si deve, lui è Maurizio. Buonasera. Ciao Buonasera. Maurizio, allora Maurizio Rizzardi, tuo nome Maurizio d'arte? Rizzardi. È il tuo nome d'arte oppure il tuo cognome? No, il mio nome d'arte. Tuo nome d'arte. Allora Maurizio, ti cimenti in questa avventura del mondo partenopeo, presenti il tuo primo singolo stasera? Questo è già un po' che è uscito, poi presento il secondo. Perfetto, allora intanto oggi ci presenterai È quale? ancora in uscita. E noi ci amiamo sempre più. La vuoi dedicare in particolare a qualcuno? A tutti gli innamorati, a tutti quelli che ci stanno seguendo. Allora, mi associo anche io a queste dediche. Dedico a mia moglie che mi sta guardando e dice: oh, non mi dedichi mai una canzone. Ecco, accontentata. Allora gliela dedichiamo a tua moglie. Grazie. Maurizio Rizzardi. Come ti amo non lo puoi immaginare. Tu voglio sempre mia risciugone giù. Tu sei trasuto in tasso cuore mio. Come quando piove spunto su. Io ti darò tutto il cuore mio.
ma sembra una cosa solo di te. Indosso che bello come mio mare, vedo il tuo futuro insieme a me. Tu sei troppo bello, tu mi fai morire. Quando tu mi vai su tu cucino insieme a te. Per me sei tutte cose, non ti cagnasse mai. Io e te per sempre amore mio. E noi ci amiamo sempre più. Se ci recibo vita mia, tu sei regina che sto cuore. E mi perdere in te per tu. E noi ci amiamo sempre più. Il nostro grande amore è un sogno realizzato ormai. E io non ti cagnassi mai. Ma sei solo mia vita mia. Tu mi ami pure alla follia. Da una chiesa ti voglio pure te. Potrò giurare per sempre innanzi a te. Mo fai parte di me, vieni in braccio a me. E stavo questi capelli mi fanno impazzire. Per me sei tutte cose, non ti cagnassi mai. Io e te per sempre amore mio. E noi ci amiamo sempre più. Se ci recibo vita mia, tu sei regina che sto cuore. E mi perdere in te per tu. E noi ci amiamo sempre più. Il nostro grande amore è un sogno realizzato ormai. E io non ti cagnassi mai. E noi ci amiamo sempre più. Se ci recibo vita mia, tu sei regina che sto cuore. E mi perdere in te per tu. E noi ci amiamo sempre più. Il nostro grande amore è un sogno realizzato ormai. E io non ti cagnassi mai. Grazie. Straordinario Maurizio Rizzardi. Allora Maurizio, vuoi ringraziare qualcuno in particolare? Sì, volevo ringraziare intanto tutto lo staff. Complimenti davvero. Franco Laudani. Anche io mi associo a questi saluti. Ciao Franco, un bacio al mio staff, Franco Laudani e Salvo E Brillantino. mio figlio che mi sta seguendo dalla TV. Ricordiamolo, Ciao, ci sarà la replica venerdì alle 23:30. Ok, grazie Maurizio, alla prossima. Grazie a voi. Ciao, alla prossima. Bene, allora mi dicono che c'è stato qualche problema tecnico, però lo stanno risolvendo, quindi tranquilli perché arrivano tante chiamate, dici si sta sentendo, non si A sente. proposito di chiamate, manco la telefonata oggi. Non l'abbiamo, ha ragione, abbiamo qualcuno in linea? Ci siamo? Aspetta perché, ecco. Michele Granata, un bacione. Senti, sono arrivati dei saluti, delle dediche, vieni, facciamole insieme, dai. Intanto salutiamo la famiglia Santiriolo, salutiamo tutta la famiglia Riolo, il nuovo sponsor. Valentino Pillero, grosso bacio per un po' di penso, non ti preoccupare. Allora, intanto salutiamo Gli amici di Caltagirone soprattutto. la macelleria della famiglia Maci. Allora, La famiglia Maci, Piazza Duca di Camastra. Salutiamo a Dario Sansone, Salvo Salanitro, Giuseppe Maci, Carmelo Maci e Santina Platania. perché domani devo andarmi a prendere un po' di tritato. E un puppettone. Bello, richido pazzesco, come solo lui lo sa fare. Senti una cosa, Salvo e Jessica, proprio della macelleria, Sì? hanno fatto l'anniversario di matrimonio. Mi chiedono, dicevo, un pezzettino del principe e la principessa, per caso gliela potresti fare? Ma quanti anni? Il 25? No, hanno fatto l'anniversario, non mi dicono quanto, ma hanno fatto l'anniversario di matrimonio. Quanti? Mi sembra 10 auguri- anni, mi sembra vabbè, 10 ma anni. non ha importanza, auguri, maestro, un po' di ritornello, per favore. Aspetta un attimo. Per chi? Salvo e Jessica. Salvo. Ero cornuto da poco ma è stato e chi suo cuore si era innamorato già di te. Per chi ci pensa come nelle favole, il tuo principe devo sposare. Io mi ricordo ancora prima casa, in piena estate stavamo in un mare d'agosto. Auguri, auguri, auguri. E domani ha uccidato cose
Domani, Salvo, Me domani. lo devo cautelare. Un puppettone domani. Un puppettone già lo mangia. E allora cosa vuoi mangiare domani, Gianni? Te l'ho detto. Ma loro fanno un tritato condito che è speciale. Perché tu non hai visto i bombole come. Guarda cosa c'è scritto. Arriva. Che c'è? Ah, il numero 375 53 33 420. 351 27. Oh gas. Oh, gas. Telefonata, pronto? Oh, gas. Ciao Sempi. Buonasera, sono Giovanna. Ciao Gianni. Ciao Giovanna. Ciao, da dove ci Giovanna. chiami? Da Catania. Da quale quartiere? Librino. Salutiamo tutti gli amici di Librino, Gianni. Librino è un quartiere che a me appartiene, voglio dire. È un quartiere un pochettino particolare. Fatti? Cioè, particolare. Trovare? Particolare. Ma è uno dei quartieri più popolari di Catania. Io sono stato il primo a dare un calcio allo Palazzo Cimento, ci stiamo questo fa parte del nostro sistema. Dimmi tutto. Non si sente bene. Si sente. Sì, il problema è suo, infatti. Va bene, salutiamo tutti gli amici di Librino, dai. Giovanna, noi ti dobbiamo salutare. Un bacio a tutto il Librino. Fabrizio. Ok, salutiamo Fabrizio e dedichiamo magari poi il prossimo brano di Gianni, dai. Ok, buonasera. Allora, No, la cosa che a me mi dispiace è che non riescono a dialogare con noi perché non si sente bene quello che Gianni Vezzosi. loro vogliono. Riproviamo la telefonata, pronto? Pronto? Oh, chi sei? Ciao, buonasera. Buonasera a voi, Alessandro da Rieti. Alessandro, dove ci chiami? Da Rieti ha detto. Alessandro da Rieti. Da Rieti. Un sì. Rieti, forse. Dimmelo tu, dov'è? È in Italia. Mi sentite? Sì, forte e chiaro, forte e chiaro. Alessandro, buonasera. Aspetta, pure Alessandro sta con il telefonino qua. No, stanno tutti che. Cioè, il problema forse è qui, forse linee intasate, foglie indoppate, cose. 5 tacchi, ok, va bene, ho capito, però. Abbiamo le linee Pronto? intasate. Mi sentite? Sì, ti sentiamo Dobbiamo forte e essere chiaro. stretti, concisi e molto chiari. L'amico nostro che chiama da Rieti, Fabrizio, un bacio. Ma sai di più? Allora, se potevo parlare un attimo col maestro. Sì, stai parlando col maestro. Maestro, buonasera. Grazie Sono per dall'altra il- volta che ti provo a chiamare. Pronto? Mi sentite? Io ti sento, sì, parla. Maestro, buonasera. L'altra volta che ti provo a chiamare. La quarta volta che mi prova a chiamare, Ci sei riuscito. Vuoi chiedere qualcosa in particolare? Cosa posso fare per te? Cosa possiamo fare? Col maestro e si mi poteva dedicare la mia canzone preferita che era a 19. Poco però, perché abbiamo gli ospiti. Vabbè. Maestro, pronto? Dimmi. A 19 non c'è l'autostrada, si te si vuole sta celebrità, sai quanti voti di piazze e di strade, quando ero come a Dio pensavo cantare, ma pare però per non suono cantare, se sento motivati. Va bene, ti ringraziamo, possiamo chiudiamo la telefonata. Tutturi, gemello mio, buonasera, come stai? Fabrizio, noi ti salutiamo. Abbiamo l'ospite? Gianni Vezzosi, no. Era No. il 1988. Ah, che è una cosa importante. Cosa succede? Tu cambi abitazione, Atmosfera. trovi lavoro e conosci Nuccio Spampinato. Il mio datore di lavoro per tanti anni. Eppure Chi era per te questa persona? Era anche Allora? un pianista. Per me è stato una grande persona, un grande. Ha avuto un ruolo grande importante esempio, nella tua vita? Un questa grande persona? esempio di vita. Sì, Nuccio Spampinato. Non so adesso in quale parte sta, io voglio mandare un bacione a tutta la famiglia Spampinato, a Nuccio, a Franco, ai figli. Loro hanno avuto anche una grande disgrazia che gli è venuto a mancare il nipote. Comunque lui forse non segue neanche il nostro programma, però io voglio mandare un grosso bacio a Nuccio, è stata una grande persona per me. Ok, Sandra Petruzzelli, che ruolo ha avuto nella tua vita artistica?
Sandra è stata la mia prima autrice del primo CD, ad esempio Attimi, Anima mia, insieme a un altro grande autore, insieme a Gianni Anastasi, la Pick-up Record Era vicino a casa di tua. Catania, che si trovava in via Oliveto Scamacca. Quando mio cognato mi fece conoscere la grandissima Sandra, che allora lei adesso si è trasferita fuori dalla Sicilia, è andata al nord se non mi sbaglio, ma ci teniamo sempre in contatto, a volte ci teniamo in contatto. Una volta l'ho chiamata, comunque è stata una grande solo perché ha scritto innamorata della fotografia, tu la ragazza della piccola, ancora non ti conoscevo, ma tutte le notti ti suonavo, e buonasera in quella festa tu, ma ti mandavo sai dove faccio non sono stato troppo male, mentre tu mi parlavi della sua amore, grande canzone. Gianni, io sai perché gli dicevo Sandra Petruzzelli? Perché ricordo di una cosa di tanti anni fa, in un palazzo di Librino, esattamente al 7° piano. Sempre Librino, ma si riunivano questi giovani, Salvo Raccuia, sì, oggi sì. Anna Rio, erano dei fratelli, Sandra Petruzzelli, Gianni Vezzosi, sì. Salvo Nicolosi, Alex Risi, che salutiamo, Salvo Raccuia, e lo voglio anche qua. Salvo Raccuia. Sono passati tanti anni. Lei, solo lei, la mamma dei miei figli. Tu te ne che nei anni sei fantastica. Cantava dice questo. Che nel 2000 Ma tu sai che a distanza di tanti anni Salvo si sposa, ha una bellissima figlia. Questa sua figlia Vezzosiana Doc. E stasera sai che c'è? Che ce l'abbiamo qui ospite. Si chiama Chiara, il cognome di Chiara Raccuia, chiamiamo Chiara Raccuia, dove sei Chiara? Eccola, l'abbiamo presa all'improvviso. Tutto splendore. Tieni Chiara, tieni. Buonasera, In buonasera. tutto splendore, amore mio. Hai visto che sorpresa ti ho fatto? Ma sei molto più allontana. Io sfiguro vicino a lei. Allontana sfiguro. per 2 motivi, uno per il Covid e uno per gelosia. Allora vado via subito, guarda. No, stai. No. Come ti dicevo, in questo palazzo vi riunivate tutto. Chi doveva dire che a distanza di tantissimi anni arriva questa bellissima voce, figlia d'arte di Salvo Raccuia. Sì, figlia d'arte. Papà cantava. Vezzosiana Doc. Ma Gianni, devi pensare che lei ama le tue canzoni, quindi lei è una Vezzosiana Doc. Lo so. Sì, sono distanti. Appunto per questo lei sarà la mia prossima produzione. Già abbiamo siamo già nel cantiere che stiamo progettando una canzone dal titolo Le mani. Le mani. Ma c'è qualche canzone particolare che ti piace del maestro? Ma ce ne sono tantissime. Senti, invece cantami questa canzone che diamo anche un saluto alla Blue Music. Alla Blue Music, sì. Ciao a tutti. Tutti quanti, all'arrangiatore e tutto, perché è importante, voi dovete dire tutto quello che volete. Sì, assolutamente. Allora cosa ci canti, Chiara? Cosa ci canti? Non ti arrendere mai. E infatti è quello che noi diciamo a tutti i giovani, non vi arrendete mai. Adesso Maestro, andiamo. Chiara Raccuia. Una storia in hawaiana che sognava di cantare, non pensava mai di studiare, sognava ad occhi aperti tutti i giorni in una guerra a casa. O vai da mamma le ricette, cosa vuoi fare? Lascia stare, vattene a fatica se non vuoi studiare. Si arrabbiò, pianse tanto al punto di scappare, se ne andò per un po', ma oggi è qui e canta per voi. Se credi in quello che fai, non ti arrendere mai. Nulla è facile, nulla è semplice, è più difficile lasciar perdere. Non devi mettere paura, nessuno ti può cagnare. Mette a parte le tue insicurezze e il legato tiene a ridere, non può nascondere.
preso forte in faccia. Quante volte ho conosciuto solo gente falsa. In abbondanza mi è servito per esperienza. C'è chi ti promette palchi illustri, c'è chi promette grandi successi e poi te cerca soldi, vai giù, state d'accordo. Non c'è sta più onestà, siamo messi male. Si c'è sta volontà, non ti arrendere, lasciamo fare. Se credi in quello che fai, non ti arrendere mai. Non è facile, non è semplice, è più difficile, lascia perdere. Non ti mettere paura, nessuno ti può cagnare. Niente a parte le tue sicurezze, che il capo di narice non può nascondere. Faccio raccontare una storia in hawaiana, che sognava di cantare, non pensava mai di studiare, sognava ad occhi aperti. Tutti i giorni in una guerra a casa, oh vado a mamma le ricette, dai cosa vuoi fare? Lascia stare, vai giù, seguite il cuore. Se credi in quello che fai, non ti arrendere mai. Non è facile, non è semplice, è più difficile, lascia perdere. Non ti mettere paura, nessuno ti può cagnare. Niente a parte le tue sicurezze, che il capo di narice non può nascondere. Non c'è sta niente a fare, si può recitare, si può ballare, si può cantare. Non è facile, non è semplice, è più difficile, lasciar perdere. Se c'è sta volontà, non ti arrendere, lasciamo fare. Oh, non venire tu Antonio, non venire che siamo in coppia. Come va allora? Allora, tutto ok, tutto ok. Ah, sono stanco. ok. Già sono stanco perché dicono che a casa si vede un po' male e non si sente. Abbiamo sistemato tutto. A me dispiace per gli ospiti che io voglio dire, no? E se qualcuno magari ha dato qualcosa storta, il martedì prossimo sarà qui ospite mio e basta. Sì, Gianni, ti confermiamo che adesso è stato tutto ripristinato. Ma sempre uguale. E diciamo che gli ospiti poi- Applausi! Applausi! A parte che io non posso farti i complimenti perché ogni scarrafone è per la mamma sua. Quindi Sì. sembra che poi io ti elogi perché sei una mia produzione. Ecco, anche Alfio Privitera, no? È una mia produzione e cerco di evitare di elogiarlo perché dice tu lo elogi perché è una produzione tua. Allora io cerco di non capito? Perché è troppo facile sta Di cosa. mantenere un po'. Senti, io so che tu ami una canzone, vediamo, ti faccio la prova Sì. del 9 anche a te, come l'ho Ok. fatta con gli altri, Vai. con gli altri. Ok. Vediamo un po', vai maestro. Io non ci credo a tutto, si bugie. Come sai tu, però mi fa piacere sentire, perché mi parlano, perché mi guardano, è tutta la verità, mi fa capire. Non ti voglio e mi metto paura che so che non c'è se sangue nero non ti c'è Lo cerco, e con mille ecco quello da zio del te vado a cercare vado a cercare. tremano per te paura se tu non mi fai mettere paura
danno vinto caro ruboleno. Si fa più volere, si stai lontano da me, ma non ti va. E non metto paura, che muore d'amore, che muore per te. Cara la Cuia, prova del 9. Grazie. Sì, adesso di tutto quello che vuoi. C'è una telefonata, Gianni. Ma va, la faccio prendere a Chiara allora, yeah. Pronto? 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 Togli di viva voce per favore. Quando c'è sta cosa, popcorn, te lo dico io, stacca la chiamata. Pronto? Pronto, buonasera. Pronto? Ok. Pronto? Pronto sei tu. Buonasera. Allora, quando chiamate da casa dovete ascoltare dal telefonino o e soprattutto appunto. E dovete abbassare la vostra TV o Va bene Gianni, allora noi congediamo la nostra Chiara facendo i nostri complimenti. Vai Grazie. in pace e se devo darti un voto ti do 8. Va bene? Ciao. Alla prossima. Alla prossima. Grazie Chiara, ciao. C'è qualche telefonata? Ce l'abbiamo fatta a ripristinare? Pronto? Sì, pronto? Chi sei? Davide della Red Cat alla stazione Grosso Bacio, Davide. Pronto? Pronto? Ora si sente, Chi sei? Pronto? Siamo da Catania? Sì? Da Germania. Alessandra. Alessandra da Catania, da Catania. Quale zona da Catania? Da dove ci chiami? Librino. Tutti gli amici di Librino stasera. Io non ci seguivo Librino, voglio dire, Librino. Va bene, appena potremo faremo un concerto a Librino, dai Gianni, va bene? Non si possono fare. Quando si potrà fare? Ti saluto. Grazie, mando un grande saluto a chi? A maestro Vezzosi. Grazie. Ad Antonio A Sotero. maestro Vezzosi. Ma è a te non nomino. No, non mi nomino. E a mia non c'è nulla che dice Antonio Sotero. Sarà ospite vostra. Grazie, va bene, passiamo alla prossima telefonata. Dai. Un bacio. Andiamo bene, andiamo. Dai. Ci sono tanti ospiti stasera, eh? Dai, forza. Goppa non marciapiede. Sì? Sì. Un'altra telefonata, dai, vediamo. Pronto? Pronto? Sì, pronto? Sì, con chi parliamo? Sono Michi Donato. Da dove ci chiami? Dalla Puglia. Siamo da Milano. Da Milano? La mia bella Madonnina. Esatto. Te l'ho rubata Gianni, te l'ho rubata. Michi Donato è un cantante. Mi senti? Sì, ti sentiamo forte e chiaro. Io sono da Milano, mi chiamo Michi Donato e sono un grande amico e collega di un castello, un padre di Dani. Io ho detto che un mio amico chiama da Milano, questo l'ho già detto. Sì. Mirko, mi senti? Io ti sento, tu mi senti, mi vedi, cioè fammi capire perché sta molta confusione. Ciao Mirko, c'è una chiamata. No, io mi chiamo Michi Donato. Tu ti chiami Michi Donato e chiami da Milano, questo già lo sappiamo. Ok, hai scritto per me un grandissimo brano dal titolo Milano Amara. Milano Amara, ma lo vuoi cantare? Milano che voglio una messaggi, da fare dove ti Vai, come l'ho scritta io? Vogliamo mandare un grosso bacio a Luca Castello? Sì, assolutamente. E anche a Gennaro, il maestro Gennaro. Il maestro Gennaro. Milano che voglio una messaggi. Volevo farti i miei complimenti per il tuo nuovo disco. Grazie. Canzoni bellissime e se posso chiederti un pezzettino del brano Si dà questo incontrato prima. Io l'ho cantato già prima, però non è un problema, noi lo salutiamo. Ti saluto Mirko e sentiamoci anche in privato con il mio manager Carmelo Amante. Adesso contato per me, ma contato che la
Posso tutto diverso, pure voglia che continua. Ti sei incontrato pure me, mi incontrato con che, ma là. Un grosso bacio a tutti quelli che hanno acquistato il mio nuovo CD. Allora, grazie di cuore. Gianni, ti rubo solo un minutino perché poco fa tu non c'eri. Chiamiamo insieme a lui la pubblicità. Vieni Maurizio, vieni, poi la chiamiamo insieme a lui. Lui è un vezzosiano doc. Vediamo. Poco fa ha cantato Tu non c'eri. Non toccare! Scusate, Madonna, veramente. Allora, scusami, c'è Salvo La Rosa e Franco Volte che ci guarda. Domani questi domani ti rimproverano a te. Poi magari la terza puntata tu non ci sei, non è colpa mia. Mi legano. Gli dai il microfono al nostro carissimo amico? Io avevo chiesto i microfoni. Dai, una prova del nome, dai. Facciamo la prova del nome, vai maestro. Il microfono. Il mio, dai. Il microfono. Non ti voglio che ti penso, Non ti voglio e ti penso, te la caccia che ritorno, tu ne caccia e ritorno, se ne immagina non mi fa più campare. Se ne voglio non chiaro, faccia guerra con te, ma consumo ogni giorno. Vivete solamente, a cerene notare, non te la serene vanno, non mi va mai finire, voglio pure per te. Sto campando sulle ricordi, ma ricordi me, sei tu. Grazie. Ma io dico, ma vengono tutti i vezzosiani qua. Vieni, siediti, diciamo una cosa. Pubblicità. Vai. Spot. Il caldo alle porte? Non farti cogliere impreparato. Centro Bevande Sapone Più, via Galatiotto 167, Catania. In offerta acqua rocchetta, acqua Fiuggi, Tennens, Santero vari gusti, Amaro Unimaffisso. Centro Bevande Sapone Più, via Galatiotto 167, Catania. Servizio a domicilio gratuito 095 81 88 674 389 87 80 581 328 08 68 994. Sapore più, che volete più? Nel centralissimo quartiere Picanello di Catania trovi un angolo di assoluto relax, dove potrai gustare una fresca bevanda, un ottimo caffè, una gustosissima granita o effettuare le tue scommesse. Derby Point è anche Internet Point e rivenditore cialde e capsule di caffè di svariate marche. Derby Point si trova a Catania in via Regina Bianca 156E, servizi a domicilio al 345 12 19 127. Macelleria Sapore di Carne di Carmelo Masci e Figli. Polleria, carni, preparati con ingredienti sempre freschi. Macelleria Sapore di Carni si trova in via Galatiotto 19, pressi Piazza Duca di Camastra a Catania. Telefono 348 98 41 103. Macelleria Sapore di Carne di Carmelo Masci e Figli. Sapore di carne, tutto un altro sapore. È vero? Sì. È vero? Stanco del cibo spazzatura? Voglia di qualcosa di buono e genuino? Chiama Pizza Family. Pizze scacciate, pane condito, focacceria e stuzzicheria. Impasto lievitato 48 ore, ingredienti sempre freschi e le mani sapienti della famiglia Sutera. Questa è la ricetta speciale di Pizza Family. Pizza Family, via Caduti del Lavoro 8B, Catania. Servizio a domicilio gratuito 095 43 45 10 oppure 339 20 99 806.
Seguici su Facebook e scopri tutte le nostre promozioni. Pizza Family. Ma tu volevi la pizza, la pizza, la pizza, capummarola in coppa, capummarola in coppa. Ma tu volevi la pizza, la pizza, la pizza, capummarola in coppa, la pizza e niente più. La Bottega delle Idee, ampia scelta di borse, casalinghi, oggettistica, giocattoli, articoli per animali, bigiotteria e idee regalo. Bottega delle Idee, via Caduti del Lavoro 136/D Catania. Servizio a domicilio gratuito. Telefono 333 900 54 75. La Bottega delle Idee, un mondo di idee. A proposito, puoi pagare anche con il reddito di cittadinanza. Oh gas, oh gas. Ja zijn voor dat te zien, ja we zijn. Oh gas, oh gas. Chi vende San Filippo dopo sì, ma dove si trova però? Si trova in via Caduti del Lavoro, a Picanella dove sono io, angolo via Petrella 41. Il numero di telefono qual è? 351 e 27. E poi 685 e poi 18. Lo faccio subito. Oh gas, oh gas, oh gas, oh gas. Beh, che già fa? Quando venisse su non mi riaggrava. SEA TV. Rieccoci nuovamente in diretta. Tanti ospiti ancora fanno da padrone a questo grande programma musicale, nonché il Vezzosi Story. Va bene, passiamo subito al prossimo ospite, un gradito ritorno. Lo accogliamo con un grande applauso, lui è Dario Fazio. Buonasera. Ciao Dario, ciao Antonio. Ritornato. Come stai Antonio? Bene, benissimo. Allora, io come al solito, la distanza, mi raccomando. Io come al solito ti voglio ringraziare a te. Grazie. Al maestro Gianni, Tuccio Calogero, alla famiglia Mirabella, Popcorn e Stefano. Tutti quanti, tutto il gruppo SEA e tutta la TV. SEA. Bene Dario, cosa ci proponi stasera? Come sono bello stivas. Grazie mille. Ah, la canzone. Ma non sono per te, l'ho dedicata a mia moglie, l'ho dedicata. Dario Fazio. Com'è bella pensare che un figlio mi aspetta a casa. Caderà un paese e un abbraccio e ti chiama papà. La moglie che aspetta in tuo letto per mi stringere più forte. Non mi hai mai tradito mai con nessuno, ci tiene a st'amore. Noi siamo uniti, bene o male. Ogni minuto è stanco di voglia a te. Come sono belle sti vase, ma com'è bello sto figlio che tenemmi e te. Quando tu mi chiami amore, mi sento un uomo in buona tanto vicino a te. Per sempre a te. Come tu sia assai buona tanto, tu sia leggina e sto cuore che legno e sta buona. Tu senti già pietà a me, e che stasera con te io mi sto a cantare sta canzone d'amore. Un niente mondo che potesse mai lasciare. Con me tu sei una stella, caso io posso volere sempre te. Siccome solo la notte e mattina volesse volere. Siccome solo che tutte mattina volesse volere. Siccome all'aria che a me mi piace respirare. E siccome all'aria che tutte mattine mi piace respirare. Noi
siamo liderando bene o male. Ogni minuto è stanti voglio a te. Come sto bella sti vasi, ma come bella sto figlio che tenevi a te. Quando tu mi chiami amore, mi sento non mi impone tanto vicino a te, per sempre a te. Come tu sia assai buona tanto, tu già leggi in sto cuore che regna st'amore. Tu senti già ambiente a me, e che stasera per te io mi sto a cantare sta canzone d'amore. Uniendo mondo che potesse mai lasciare, con me vicino a stelle, caso io posso volere, vuoi sempre a te. Uniendo mondo che potesse mai lasciare, con me vicino a stelle, caso io posso volere, vuoi sempre a te. Straordinario Dario Fazio. Va bene? Avevo a Mirabella che mi disturbava. Sì. Dario, da fuori il maestro mi dice grande voce Dario Fazio. Grazie. Complimenti, Io voglio. Poi la raccontiamo. Non c'è tempo però. Non c'è tempo. Io voglio fare un mega saluto a Alfio Zebbo, a tutta la sua famiglia, il mio grande amico mio Francesco Zerbo. Allora salutiamo anche Peppe Reale. Certo, Peppino, Ciao, me ne avevo Peppe. dimenticato, vero male. Poi vuole dedicato un brano del maestro Gianni Vezzosi. Lo faremo dopo. Grande amico Peppe Ciao Reale. Dario, ci Ciao. vediamo settimana Grazie prossima. sempre, ci vediamo alla prossima. Alla prossima, ciao. ragazzi. Bene, passiamo subito al prossimo ospite. Una grande voce femminile, è stata nostra ospite martedì scorso. La riproponiamo anche stasera. Signori, per voi Sara. Eccola, eccola. Buonasera Sara. Antonio, buonasera a tutti. Sara, come al solito sei accompagnata da una persona che io voglio bene tantissimo, il tuo papà che io saluto. Sì. Ciao fratello, lui immancabile in ogni Sempre tua dietro di presenza, me. sempre presente. Sempre. Allora Sara, cosa ci proponi stasera? Allora, stasera facciamo Temurata Nera con il maestro Vezzosi. Ah sì? Sì. Va Te l'avevo bene. detto stamattina, ti facevo ballare. Ah, ok, va bene. Signori, per voi Sara. Tieni i capelli ricci ricci, l'occhio brigando sulla faccia, ogni figliola si dice so vere passare. Una sigaretta in bocca, una mano in tasca, e si va a smargiarsi per tutta la città. Oh Saraci, oh Saraci, bello guaglione, oh Saraci, oh Saraci, oh Saraci, tutte femmine fanno innamorare, e belle facce, e belle cose, sapo fa amore, e malandrino, e tentatore, se ho guardato vi fa innamorare. E non capisci che va,
tu chiamo ciccettone, che tu chiamo per piacere, chi lo fa te nero come te. Sa fare, sti fatti non so rare, se ne vedono a migliaia. E poi tu passi su, non ha guardato, e avevano restato, soltanto impressionato. Se ne ha guardato, se ne ha prisione, se va trovando mo che è stato, da guaglione e buono Dio, chi lo fa tenere nero come te. Tu chiamo ciccettone, ma tu chiamo per piacere, chi lo fa tenere nero come te. Grazie maestro, grazie. Straordinaria Sara come al solito. Adesso Allora, sta per arrivare il maestro Gianni. sì, io questa volta, perché volta scorsa ho dimenticato. Sì, mi scusi. Maestro, tutto a posto qua? Ho dimenticato alcune persone di salutare. Fai quindi pure, ho fai preparato stavolta. Allora, saluto Carola Bellia perché sennò me ne arrivo a casa. Poi Cristian Barbato da Denise, Alessandro Vecchio dalla moglie Rita, la mia famiglia, i miei cognati e tutti i miei nipoti. Ok, adesso arriva il maestro Vezzosi. Buonasera maestro. Maestro, Mi ha rubato la scena, mi ha rubato la mi scena. hai lasciato sola questa sera. Eh sì, perché tu non avevi capito la scaletta che avevamo fatto. Tutto qua. Però devi cantare ancora? No, abbiamo finito. Io se volevi posso fare? solo un pezzettino di Non C'è puoi. lei. Strofe e ritornello, Strofe e un pezzettino, ritornello. ok. Veramente, di ok. cosa? Dice lei. Strofe di C'è il maestro, vai. Agli occhi di un ragazzino che guarda un aeroplano, tu senti le catemane in lontano con chi? Voglio mandare un bacio al mio padrino Salvo Scudetti. Ti guarda e non si felice, tu soffri e non me lo dici, tu pensi soltanto a che lei non stai più buona con me. C'è lei che tu fa ancora chiagnare, c'è lei. Maestro, No, c'è lei? C'è lei. Chi c'è? Ci sono io. Va bene Sara. Allora il tempo è tiranno stasera. sì. Va bene Sara, noi ci Dobbiamo salutiamo. lasciarci per forza. Arrivederci alla prossima Ci vediamo settimana. martedì prossimo. Grazie Grazie mille. mille. Ciao a tutti. Ciao. Maestro Vezzosi, maestrosamente Vezzosi. Maestrosamente Vezzosi. Sono tutti brani scritti da te? Che melodia fare? È normale, no? Quindi sono tutti figli tuoi, come li chiami tu? Senti, c'è una canzone che io ho voluto dedicare agli amici, all'amicizia vera e pura, quell'amicizia vera, sincera, pulita, quello che può fare un amico con un altro amico. La voglio dedicare alla famiglia Granato, un grosso bacio a Michele e tutta la sua famiglia. E lo dico alla famiglia Lanzafame che ci sta seguendo. Gli amici sinceri, però, quelli che fanno tante cose per un amico, quelli che lasciano la famiglia di notte se tu hai bisogno, quello che se compri una macchina bella non è geloso, anzi più felice. L'amico quando è amico come a te è meglio assai un frate. La canzone è un'amica, un bacio a Michele. Gianni Vezzosi.
saprà amare quando tiene bisogno e non ti giri spalle e te ne capisci, ti sapri dall'occhio quando stanno per bene e sparate tutte cose insieme a te. Si può stai carcerata, ti scrivo ogni settimana e poi te lo pensiero sempre a casa. Sono usciti da notte, scendo con te va via e piglio qualche pacchera per te. Ti dai buoni consigli per non ti far sbagliare. Un'amica sia un'amica come te, ma mica sei sincera come te. E me che stai non frate che ne a sapere. Ti chiamo se non ora non ti sento. La famiglietta me ne cerca. Ma mi come sei buono come te. Non è geloso, sì, può dire più. Si ti ha cattata una macchina nuova e più contenti della rilocata. E si sta da pizzicata, non potrà più mezz'ora. Perché si sente a stai male e ti sa che c'è ne scusa. Ma mica sei sincero come te. Si giro mondo non si può trovare. Intanto non so poco, capisci che conosciamo, non è cagnato niente come a prima. Non è cagnato niente come a prima. Tarimo 50, campa papà, se non l'ha avuto dammi figlio. Ma mica sei sincero come te. Ma mica sei sincero. E me che stai non frate ne li a sapere. Ti chiamo se non ora non ti sento. La sta famiglietta me ne cerca. Ma mi come essere buona come te. Ma mi come essere buona. Non è geloso, sì, può dire più. Si ti ha cattata una macchina nuova e più contenti della rilocata. Si sta da pizzicata,
Un bacio alla famiglia Granata. Un amico, Mario Granata, un grosso bacio. Domenico Spadano e tutta la sua famiglia. Al mio fratello Domenico Spadano. Abbiamo qualche telefonata, Salvo? Non telefonate niente, siediti. Prossimo ospite. Prossimo ospite. Prossimo ospite, va bene. Allora, prima di iniziare, Gianni, dobbiamo fare una cosa perché Sara poco fa ha dimenticato un saluto importante. Nonché al marito Massimo Previti. Ciao Massimo. Quindi abbiamo dedicato un amico, era dedicato a lui. Ciao Massimo. Ciao Massimo, un saluto a tutto lo staff Vezzosi. Allora, prossimo ospite, un'altra vezzosiana doc. Qui su Azzurra TV abbiamo niente di meno che Azzurra. Per rimanere in tema. Per rimanere in tema, arriva io allora ti lascio, poi perché devo fare una cosa. Vai, ci sentiamo dopo. Ciao Azzurra. Buonasera a tutti, buonasera. Non potevi mancare nel programma Vezzosi Story. Io non volevo mancare. Allora Azzurra, anche tu vezzosiana doc, stai preparando il tuo primo lavoro discografico. Sì. Già ci sono molti singoli che si stanno ascoltando in giro. Sì. Ho visto anche qualche videoclip. Magari Sì. nelle prossime puntate ne manderemo qualcuno in onda. Stasera cosa ci fai ascoltare? Allora, faccio ascoltare la nuova canzone che dovrebbe uscire domani. Perfetto. Allora un'anteprima in assoluta. Sì, un'anteprima. Potrei salutare? Certo. Ok, allora vorrei salutare a Franco Laudani, al mio manager, a tutti quelli che ci stanno ascoltando, la mia famiglia, insomma a tutti quelli che mi seguono. Va. Bene, adesso canta Azzurra, la canzone Sì. porta il titolo. Sono così. Sono così, Azzurra. Resterò così come sono, che per amore non piangerò. Chiuderò gli occhi ancora per sognare un altro po'. Lotterò contro il mondo perché mi fa sta buona. Sono così a vita mia e faccio quello che mi pare. Non credo nell'amore così. Sono più una guagliona a questa sapone. Credo ancora nei sogni e non mi voglio excitare. Voglio solo cantare e stare sotto il sole. È troppo presto per stare da una storia. Penso soltanto a me. Sono così, arresto così e posso cambiare solamente come quando voglio solo viaggiare e sognare a braccia aperte solo per me. Crederò nei miei sogni, voglio vivere la mia libertà senza pensare mai a quello che non potesse fare. Sono così a vita mia e faccio quello che mi pare. Non credo nell'amore così. Sono più una guagliona a questa sapone. Credo ancora nei sogni e non mi voglio excitare. Voglio solo cantare e stare sotto il sole. È troppo presto per stare da una storia. Penso soltanto a me. Sono così, arresto così e posso cambiare solamente come quando voglio solo cantare e stare sotto il sole. È troppo presto per stare da una storia. Penso soltanto a me. Sono così, arresto così e posso cambiare solamente come e quando voglio.
Solo talenti qui su Azzurra TV. Non si Azzurra. Allora, Azzurra, guarda che quando c'è. abbiamo iniziato che non mantiamo di stare. Andiamo di stare. Allora, maestro, anche per Azzurra arriva la prova del 9. Sì. Sei emozionata, Azzurra? Un po'. Come va Azzurra? Bene, bene. Azzurra su Azzurra TV è una cosa bella, mi sente? Azzurra su Azzurra TV. Guarda anche lei, Vezzosiana Doc. Sì, vediamo. Vi lascio la scena. Ma già giurato, si può dire che sa verità, ma con faccia fa, si con la messa sempre stupida, per il mio matto ma faccia che non c'è proprio a Gesù, per te far capire, che non pedetto niente ci passa. Di più, maestro. Più belle tutte quante, insieme a te che scendane forse pure più. Si morisse nato moon, insieme sante da aspettasse e come spazio. Puoi alzare maestro adesso un po'? La prova del 9 arriva adesso. Come pensi tutte cose, pensa a te vestute e spose, con un velo bianco rinda chiesa insieme a me, e poco battuto i confetti, noi scrivimmo che st'amore che nessuno mai può cancellare. Azzurra, una canzone difficile questa, giochiamo con Maurizio Ferri. Dobbiamo dare il voto, Gianni, dobbiamo dare il voto. Hai visto? Devo dare un voto? Prova del 9. Do 7 per la per il dialetto napoletano, perfetto. Però è molto brava nelle corone. È molto te l'ho detto Vezzosiana, quindi Poi voglio dire, era anche un po' bassa se non mi sbaglio. Sì, vero? un poco. Maestro, vuoi dare 2 toni in più per favore? Devo fare un altro pezzettino? Aspetta, stai zitto, se non gli posso dare. Sia più belle tutte quante, insieme a te che scendane forse pure Azzurra! Azzurra, Azzurra! Simuressa, siete stati da aspettare. E poi spartissi paradiso insieme a te. Tu per me sei tutte cose. Pensa a te per su dei sciuri. Uno ve lo piano. Bianco rinda chiesa insieme a me, e poco batto confette, noi scrivimmo che st'amore che nessuno mai può cancellare. Sulle colonne gli do 10 e l'8. Complimenti Azzurra. Grazie. Alla prossima con Azzurra. Ciao Azzurra, alla prossima. Ciao a tutti. Maestro, i talenti su Azzurra TV non finiscono qui, perché te ne ho portato un'altra. Parente di un grande amico tuo. Umberto e Alfio, no? Mi stanno spaccando il telefono perché non riescono a prendere la linea. Alfio, ha aggiustato poi il finestrino. Vabbè, penso di salutiamo poi tutta la famiglia. Gli amici appunto di Via Granatiolo. Il nostro sponsor Saponi. Salutiamo Francesca. Saponi? Sapone e più. Sapone e più. E chi vuole di più? Pure sciamano. Alfio, Umberto e le loro mogli. Samantha e Francesca. Va bene, passiamo subito al prossimo ospite. Gianni, una grande voce, un grande talento. Stasera con noi Julie. Julie. Buonasera. Buonasera. Io al solito me ne vado da qua. E ci rivediamo dopo. Ciao Gianni, ciao maestro. Allora Julie, anche tu una gradita presenza qui su Azzurra TV, una grande voce, non potevi mancare al mio invito. Grazie per aver accettato questo invito. Stasera cosa ci fai ascoltare? Il mio ultimo brano, Si muoio in cielo. A cantare Julie. Cominciamo a preparare a prima mattina quel
da sotto portano pronto questi vite noi parimmo stelle siamo femmine tutta appresso ci vanno vita siamo guagliuncella noi siamo più bella per dinte che ci piace camminare per noi si strada sono sfilate e tutte quante ci vanno guardare siamo guagliuncella serenamente tras una canzone non si può scordare facciamo casino per dinte quartiere noi siamo belline che sta città cantiamo tutte sti canzoni noi storie d'amore questi sono gli anni migliori della nostra età dalla storia poi pubblicherò nei commenti poi lo troverò chi lo vogliono che a me mi piace però faccio sempre finta di niente sono storie per tutti si vogliono ragazzine un po' donne un po' bambine siamo guagliuncella noi siamo più bella per dinte che ci piace camminare per noi si strade sono sfilate e tutte quante ci vanno guardare siamo guagliuncella serenamente tras una canzone non si può scordare facciamo casino per dinte quartiere noi siamo belline che sta città cantiamo tutte sti canzoni noi storie d'amore questi sono gli anni migliori della nostra età siamo guagliuncella serenamente tras una canzone non si può scordare facciamo casino per dinte quartiere noi siamo belline che sta città cantiamo tutte sti canzoni noi storie d'amore questi sono gli anni migliori della nostra età Giulia, complimenti Giulia. Giulia adesso accomodati perché sai cosa c'è adesso? La prova del 9. Maestro, dove sei? Sono qui dietro le quinte perché Ecco, chi sta dicendo? Maestro? no, mi sono un po' diciamo volevo fare i complimenti a tutti, voglio dire, no? Cioè, hai cantato assai oggi, sono troppo Allora c'è la prova del 9. certo, è normale, no? È normale, si prova. Dimmi. Emozionata. Giulia. Lo posso scegliere il brano? Per te, penso che non è un problema. Possiamo fare Lettere d'amore, maestro? Lo possiamo fare? È questa? Sì. Ti piace Va bene. questa? L'ho azzeccata. Toledave. Non posso mai dimenticare i tuoi occhi non posso mai dimenticare il tuo viso il tuo sorriso tu tengi in tuo cuore insieme a te ho trovato l'amore da quando ho ricevuto la tua lettera dove mi fai capire che sei sola le tue parole parlano d'amore La fascia del un silenzio. liceo ridurre insieme a me da quando ho ricevuto la tua lettera vorrei amore sentirti e dirti che ti voglio tanto bene e come sento solo senza te ti amo Senti dall'aria, o profumo e sapere,
sai lontano, mi fai malocare e a sette pezzi ne consumano tanto, batte sto cuore che non trova che pace. La prova del 9, oggi ti do 9. Devi studiare un po' il respiro, va bene? 9, però va c'è bene? un bel voto, 9. Ciao Giulia, alla prossima. Ognuno ha i suoi, Maestro, le sue cose da aggiustare. abbiamo altri 14 minuti, ancora possiamo fare un bellissimo brano tuo, che ne pensi? Quanto abbiamo? 14 minuti se non vado errato. Goppa non marciapiede. Mi dispiace per non aver cantato le altre canzoni che voglio cantare poi martedì prossimo. Cerco do un bacione alla famiglia Pinera perché è una cosa è un po' difficile, che voglio farla con tutte le cose più belle che loro meritano. Quindi un saluto a Caltagirone, a Valentino Pinera, un saluto a Fausto, scusatemi, e un saluto a qui, a Solita. Babur, bello. Il maestro Vezzosi. Natalino e Pippo Toscano, domenica grande compleanno, Una voglia di incontrare in oscura la notte, una voglia di incontrare coppa umana sapete. Poco bene un'automobile che passa, io passavo a ora dentro un pensiero, senza scuola non cuore mio mi regalasse, non mi pagare che la gente può dicere. Quando venga per essere sai, già sono 2 mesi. Voglio avere che l'occasione che te parlare. Niente da gita ma niente, ma mi sono sento che più bello da fare. Tu non puoi vedere l'amore per pochi minuti perché la necessità. Io non mi danno il tuo cuore, ma pare tentando da una parte invecchiare. Voglio capire che vivere con me. Chi mi affittando una casa perché nata vedi danza ne cava. Tu voglio essere sposa ancora chi mi manderà a me con la cacciura. Che s'amore sincero potesse tornare fino a vedere la vita papà non mi lascia piedere non ti voglio raccontare. Non l'accetto, non può fare che questo pensiero tutti la vita fare solo onesta di buona. Sfortunato ma si può cagnare. Voglio avere l'occasione che ti parlare. Niente da gita ma niente, ma mi sono sento che più bello da fare. Tu non puoi vedere l'amore per pochi minuti perché la necessità. Io non mi danno il tuo cuore, ma pare tentando da una parte invecchiare. Voglio capire che vivere con me. Chi mi affittando una casa perché nata vedi danza ne cava. Tu voglio essere sposa ancora chi mi manderà a me con la cacciura. Che s'amore sincero potesse tornare fino a vedere la vita. Coppa non mi lascia più, non ti parlo ascoltare. Niente di Gisè ma niente, lei sul set, sta chiudendo per favore. Io non mi
Goppano marciapiede dal mio nuovo album. Prossima settimana magari vi facciamo ascoltare un po' di più e vi ringrazio sempre la mia produzione, la Gufatto Record. Sì. Senti, ecco, adesso mi sento bene, ok. Allora Gianni, c'è una grande ospite. Questa canzone è una tua produzione? È una mia produzione Carmelo Amante. Le prima persone ho detto management, Carmelo Amante, Sì. l'abbiamo salutato stasera. Lei stasera ci presenta un brano particolare contro la violenza. Le donne. Le donne, sì, le donne. È un fatto, mi sa, di cronaca, è attuale, mi sa. Non si trattano male le donne. Dai. Facciamo così Gianni, andiamo. mi tocca. Facciamo cantare Angela, andiamo. Signori, per voi Angela, donne. Dove? Arriva. Donne che hanno regalato il cuore a chi gli ha giurato eterno amore. Donne che poi dopo pochi mesi si ritrovano da un avvocato. Donne che si sporcano le mani perché sono andate a lavorare. Donne stanche delle umiliazioni, stanche di ripetere parole. Una donna ne può avere tante, bella o meno bella è sempre donna, e vogliono avere l'uomo giusto, quello che riesce poi a capirsi. Con le donne non si può giocare, non puoi fargli solamente male, non vogliono avere un occhio nero di quell'essere che è un po' animale. Donne, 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 che si chiudono poi dentro, perché un uomo non ci fa parlare. E non vanno più dal parrucchiere, si trascurano sempre di più. Non è bella perché non si cura, non si specchia, non si trucca più. Una donna ne può avere tante, bella o meno bella è sempre donna, e vogliono avere l'uomo giusto, quello che riesce poi a capirsi. Con le donne non si può giocare, non puoi fargli solamente male, non vogliono avere un occhio nero di quell'essere che è un po' animale. Donne, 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 che si chiudono poi dentro, perché un uomo non ci fa parlare. Donne siamo donne, donne siamo donne, donne siamo donne, siamo donne. Una donna ne può avere tante, bello o meno bella è sempre donna, non voglio avere un occhio nero di quell'essere che è un po' animale. Donne, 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 che si chiudono poi dentro, perché un uomo non ci fa parlare. Straordinaria Angela non ha bisogno né di prova del 9 né... Diamo 10 già direttamente Gianni. No, io gli do 6. Come gli dai 6? Non posso mandare le mie cose, io, voglio bene. Ricordiamo Angela una tua produzione. Una produzione di Carmelo Amante. Vezzosiante di Carmelo Amante, che io saluto tantissimo, il nostro management. Ciao Carmelo. Allora Gianni, stasera chiudiamo diversamente. Grande il maestro, grande. Vogliamo un grande applauso al maestro Tuccio Cologio. Quanto abbiamo?
Abbiamo 5-6 minuti, quindi facciamo così, stasera salutiamo i nostri sponsor adesso e chiudiamo con il vostro duetto. Che dici? Ah, bello! Bene. Facciamo Sì. così? So. Come no? Oh, ne azzettai una stasera. Vabbè, un po' di casino le fate. Allora io voglio chiedere intanto un po' di scusa alle persone che ci seguono da casa, che stasera si è un po' vista male la puntata, quindi speriamo Non sa adesso. quanti ci lega stanno dicendo ancora non venite a casa. Sono tornato a venire Loppina, Melissa. No, comunque un po' dei problemi tecnici. Tu avevi macinato con il nostro sponsor, dicevo vieni di bombo perché cioè, così ti hanno detto? Vai a prendere il gas. Oh, vieni di bombo cose, cioè, un sapone, vi ricordiamo che questa puntata andrà in replica venerdì alle ore 23:30. Certo, quindi che se si viene così, la gente ma cosa viene? È pericoloso, quindi ci scusiamo, abbiamo avuto non anche lo so un problema. adesso cosa succede da casa, abbiamo avuto un po' di problemi. Comunque non è colpa nostra dei nostri studi, ma c'è stato qualche problema delle frequenze. Sistemeremo tutto. Chiedo scusa anche alle persone che non siamo riusciti a prendere il telefono, si è bloccato anche il telefono. Ancora chiamano. Ne prendiamo una al volo. Una al volo, dai. Pronto? Chi sei? No, Michele Granata, pronto? Buonasera. Buonasera Michele Granata che chiama dal Librino. Oggi tu Librino. Da dove ci chiami? Ci manca solo che chiama l'ispettore Beretta, c'è la polizia. Dal Librino. Dal Librino, ecco. Lo sapevo. Tutto Librino, buonasera. Un saluto a tutte le forze. Vuoi fare un saluto particolare? Buonasera. Intanto ti ringrazio per la bella canzone. È una bella canzone. Tanto una bella canzone. Diciamo che l'hai ascoltata bene? Sì, l'ho ascoltata benissimo, amore mio, grazie. Ok. Grazie. Ti piace linea già fosse forte. Noi ci vediamo presto. Salutiamo tutto il bacio al cioccolato e a Mafaddino. Va bene, ti ringrazio, un bacione pure tu a tutti Ciao, quanti. Santina. Buona serata. Allora Gianni, questo duetto di cosa parla? Di cosa parla questo Tu vuoi duetto? sapere troppo cose, mandalo. Mettiamolo, ascoltiamolo. Va bene. Perché Speriamo di arrivare a fare i saluti, intanto mandiamo la canzone. Family, Vado a fare la pizza e friarielle, va pizza bene. family, pizza friarielle. Gianni Vezzosi, Angela. Perché sono sicura e non dice che la colpa è mia. Tu mi gridi sempre non mi tocca, perché stiva a fare quello che hai fatto con me. Ma che stai dicendo, ma che c'è così? Vieni a parlarmi solo che tu fai capire. Se tu senti un profumo, con la mia dice che io te ne non mi chiama amore, tu posso levarti, mo che le decisi insieme con quella là. E mi sei scordata quando questo ci faceva amore. Non mi chiama amore, non si è fatta per me. Mi distrutta la vita, non ti voglio vedere. Non si è innamorata come prima volta. Tutte quelle gambe, lentamente mi ricordate. Sei più bella ancora perché sei gelosa. E se ci va bene fa capire ogni cosa. Ma quando sei bella, sei scegliuto tu che non ci hai. Non so che gelosa, no motivo non c'è sta. Forse anche non ti trattenga più. Meglio forse è meglio, perché non ha senso questa storia mia con te. Non mi chiama amore, tu posso levarti, mo che le decisi insieme con quella là. E mi sei scordata quando questa ci faceva amore. Non mi chiama amore, non si è fatta per me. Mi distrutta la vita, non ti voglio vedere. Non si è innamorata come
fammi cercare. Non ti si stancare di tutti sti bugie. Si lo cerca è perché se ne dà necessità e poi una bugia può far bene e ti può fare pure male, ma ti giuro che non ne ho veramente. Non mi chiama amore, non si fatta per me. Di tutta vita non ti voglio amare. Non si innamorate come prima volta con me. Voglio cancellare. Ma non lo può fare. Tutto che lega. Ti stai sbagliando. Tu sei che magari voleva avere. La risata all'ultimo ci vuole. Ci vuole. La gelosia è la malattia che non esiste medicinale, non esiste cura. Ok maestro, siamo, come per te, siamo arrivati alla fine. Sì. Ringraziamo tutti gli ospiti che si sono esibiti. Ringraziamo il maestro Tuccio Calogero, Franco Mirabella Lofonia. Ringraziamo i nostri cameraman, nonché Stefano. Ringraziamo Salvo e tutto lo staff della Sea Musica. Maestro, l'appuntamento al prossimo martedì. Martedì di nuovo con noi. Intanto la replica venerdì alle ore 23:30. Che è successo? Un fuoco d'artificio. Stasera abbiamo chiuso in bellezza. Un bacio a tutti quanti voi. E che dirvi? Buonanotte. Grazie a tutti. Alla prossima. Chiudiamo con una massima. Vogliamoci bene, che non ci costa nulla. Da Vezzose Storie è tutto. Buonanotte. Andiamo. Ciao. A tutti. Il caldo e le porte? Non farti cogliere impreparato. Centro Bevande Sapone Più, via Gallatiotto 167, Catania. In offerta acqua rocchetta, acqua Fiuggi, Tennens, Santero vari gusti, Amaro Unimaffisso. Centro Bevande Sapone Più, via Gallatiotto 167, Catania. Servizio a domicilio gratuito 095 81 88 674 389 87 80 581 328 08 68 994. Sapore più, che volete più? Nel centralissimo quartiere Picanello di Catania trovi un angolo di assoluto relax, dove potrai gustare una fresca bevanda, un ottimo caffè, una gustosissima granita o effettuare le tue scommesse. Derby Point è anche Internet Point e rivenditore cialde e capsule di caffè di svariate marche. Derby Point si trova a Catania in via Regina Bianca 156 e servizi a domicilio al 345 12 19 127. Macelleria Sapore di Carne di Carmelo Masci e Figli. Polleria, carni, preparati con ingredienti sempre freschi. Macelleria Sapore di Carni si trova in via Gallatiotto 19, pressi Piazza Duca di Camastra a Catania. Telefono 348 98 41 103. Macelleria Sapore di Carne di Carmelo Masci e Figli. Sapore di carne, tutto un altro sapore. È vero? È vero? Stanco del cibo spazzatura? Voglia di qualcosa di buono e genuino? Chiama Pizza Family. Pizze scacciate, pane condito, focacceria e stuzzicheria. Impasto lievitato 48 ore, ingredienti sempre freschi e le mani sapienti della famiglia Sutera. Questa è la ricetta speciale di Pizza Family. Pizza Family, via Caduti del Lavoro 8B, Catania. Servizio a domicilio gratuito 095 43 45 10 oppure 339 20 99 806. Seguici su Facebook e scopri tutte le nostre promozioni. Pizza Family. Ma tu volevi pizza, capumarola in coppa, capumarola in coppa. Ma tu volevi pizza.
La Bottega delle Idee, ampia scelta di borse, casalinghi, oggettistica, giocattoli, articoli per animali, bigiotteria e idee regalo. Bottega delle Idee, via Caduti del Lavoro 136/D Catania. Servizio a domicilio gratuito, telefono 333 900 54 75. La Bottega delle Idee, un mondo di idee. No les mola y no hablan de pistola, palo cotizayo, dinero malo, luego abogado, acabo entre encerrado, hablan pero na. A proposito, puoi pagare anche con il reddito di cittadinanza. Sì, ma dove si trova però? Si trova in via Caduti del Lavoro. A Picanella dove sono nato. Angolo via Petrella 41. Il numero di telefono qual è? 351 e 27. E poi 685 e poi 18. Lo faccio subito. Oh gas, oh gas, oh gas. Beh, già fatto. Quando vanessa su non mi riaggrava. Se